Al trombone Gianluca Petrella, suonato per voi, un applauso! E curato gli arrangiamenti, dei fiati per voi! Un applauso grande Roma! Del sax, Peppe Scardino! E la tromba, Mirko Romegni! A quelli che se ne vanno, che ne facciamo altri due dopo! Sono buoni, non sono un pacco! Alla batteria, Andrea Fontana! Al basso, Matteo Massi! Allorgano le tastiere, Will Medini! Alle tastiere, al curoforte Gianluca Valerini! Alla chitarra elettrica, acustica, alle programmazioni, a me, a Enrico Marto! Ringrazio ancora dal profondo! E le sorelle che cadono con me, che hanno l'anima, che hanno l'anima con me tutte le sere! Bridget Mohamed! Jessica Chutras! Robi Montanari! Chiara Calderale! Francesca Lavinessi! Francesca Lavinessi! Francesca Lavinessi!